Bravo Davide! Bravo Eddie! Forza! Bravo TeamDB! Bravo TeamDB! elo d' Jedi Bravo TeamDB! Bravo TeamDB! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Bella, bella. Dai dai, forza bene, avanti! Vai Marco! Dai dai, forza bene! E' la mia scatola! E' la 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 scatola! Bravo Marco! Bravo Mike! E' la scatola! E' la scatola! Bravo Mike! E' la scatola! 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 Oh, sforza! Dai che non hai scelito, stai, sforza! Vai, vai a me! Vai Elie! Qua, qua, qua che sono giù, qua che sono giù, qua che sono giù, qua che sono giù, qua che sono giù. Ah, ah! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti